Partenza dal distributore Figurability La generale La generale Vener ç sin� Vener çerich Vener çay ых Vener çam Lê Grazie per la visione! Grazie per la visione! Grazie per la visione! Ci saranno meno 10 gradi! Ah, che frega! Ci saranno meno 10 gradi! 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 I feel so alive E' sempre più alto Sui moi sulle tempo I feel so alive If you wanna know Baby come let's go Tonight let's live in love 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 Tonight let's live in love